Adesso i pensieri sono lì. Accanto a te, righe vuote, le corse, quelle dell'anima, l'inchiostro che sciama pagine intere, a volte intense, quasi senza più fiato, sino a spaccarsi il cuore. Perché? Sì, perché quando ti ho accanto, quando sfioro il tuo sorriso, il mondo assume colori indescrivibili. Vorrei dirtelo, ma non parlo. Vorrei guardarti, ma non vedo. Vorrei sentire il tuo profumo, ma mi confondo. Vorrei toccarti, ma sei lontana. Vorrei udire i tuoi silenzi e, mentre frano le tue labbra, mi libero in volo. Tutto si fa luce. Mi perdo in fondo al tuo sguardo così fragile, così fiero, così semplice, ma così vero da lasciarmi senza respiro. Sei l'anima che turba il mio corpo. Sei il corpo che turba la mia anima. Grazie a tutti.